Ok, schizzo, ci penserò su. Come fa Iron Mike a fidarsi di quel coglione? L'ha persino nominato capo della sicurezza. Lost Lake, rispondete. Deacon St. John ad Iron Mike. Dick, come va? Avete trovato gli esplosivi? Sì, Mike. È tutto a posto. Schizzo sta tornando con il carro. Ascolta, Mike. Devo dirti una cosa. Ok, perfetto. Ma non possiamo usarli finché non troviamo della miccia, lo sai, vero? Provo a dare un'occhiata ai nostri documenti. Mike, ascolta. Schizzo è... Dio, che è successo? Avete provato a scannarvi un'altra volta? No, ma... Vuole prendere il comando del campo, Mike. Me l'ha detto lui. Ah, come se non lo sapessi. E se ricordi, ne abbiamo già discusso. Schizzo pensa che le mie idee pacifiste ci faranno ammazzare tutti. Ne parla spesso. Mike! Dick, te l'ho detto. Schizzo ha i suoi problemi, ma... Ah, chi non ne ha a questo mondo? Grazie per l'interessamento, ma posso gestire... Dov'è Boozer? Non lo so. Come non lo so? Era insieme a te. Sì, lo era, poi è sparito. Non so dove. Schizzo, che cazzo stai dicendo? Che cazzo vuoi? Senti, ha preso il whisky e ha detto che sarebbe tornato a casa. Non so altro. E tu, pezzo di merda, non hai neanche provato a fermarlo, eh? Ehi, ci abbiamo provato. Ma a volte bisogna farsi da parte. E bisogna capire quando uno è al limite. Ricky, ci sei? Qualcosa non va. Boozer è uscito, ma non è ancora tornato. Merda, lo stai cercando? Ti serve aiuto? No, non c'è problema. Boozer, sei lì? Boozer! Sì, Dick, sì, sono qui. Dove sei finito? Ormai è quasi buio. Alla fattoria. Ok, aspettami lì, sto arrivando. Certo, resto qui. Ho capito. Nessun problema, sono alla fattoria. Nella vecchia fattoria. Dio. Merda. Ok, ecco la fattoria. Secondo Ricky, la squadra è qui. Boozer! Ci sei, Boozer? Accidenti! Ok, ecco la fattoria. Ehi, dov'è Boozer? Chi? Qui non c'è nessuno. Per oggi la squadra ha finito. No, è ancora qui. Il tipo grosso, con un braccio solo. Sì, ho capito chi intendi. È andato da quella parte, verso la vecchia fattoria. Credevo aspettasse un passaggio. Se lo vedi, digli di restare qui e chiamare me o Ricky. D'accordo, come vuoi. Posso aggiustarla? E così dovrebbe andare. Boozer!
Ci sei? Boozer! Schizzo ha detto che aveva una bottiglia di whisky. Deve essere andato a bere il suo whisky. In una di queste fattorie. Mi sarà utile. Sempre utile. Ah, deve essere questa. Boozer! Sei qui? Sì, deve essere questa. Ah, bel libro. Una bottiglia di whisky. Vuota. Un attimo. Una confezione di birra. Finalmente. Ci sono. Ok, vediamo che succede qui. Una bottiglia di birra vuota. La direzione è questa. Cazzo. Schizzo ha ragione. Sta tornando a casa. È a piedi. Non può essere andato lontano. Mi serve la moto.
serve la moto. Serve la moto. Boozer! Boozer! Ehi, Dick! Come va, fratello? Mi avevi detto di venire alla fattoria, ma ho controllato e ti garantisco che non c'eri. Ma quale... Oh! Ah! L'altra fattoria, Dick. Io sono nell'altra fattoria. E insomma, ho trovato una cassetta di birra e ho pensato di fare due passi, sai... Bella camminata al tramonto e così sono arrivato fino all'altra
l'altra fattoria. Quante bestie, zio, via. Io... Oh, merda! Ah! Cristo, Boozer, che stai facendo? Mi serve la moto. Devo cercare meglio. Vediamo. Dove? Altre bottiglie di birra. Vuote. Altre tracce. Ok, non sei nel granaio. Una fattoria o un granaio o nessuno dei due. Ok, diamo un'occhiata in giro. Boozer, sei qui dentro? Boozer! Di sopra. Ok, e adesso? Altra camera. E altra bottiglia di birra. Il latte bagnato. Meglio non indagare. Boozer, dove sei? Boozer! Dick, ti aspettavo per bere una birra insieme e fare i due passi. Boozer, dove sei? Guardati intorno e dimmi cosa vedi. Cosa c'è intorno a te? Dammi un punto di riferimento. Ah, te l'ho già detto. Oh, guarda che roba. Cosa? Boozer, cosa hai visto? La strada è... Porca vacca, la strada sembra sparita. È come se qualcuno l'avesse spazzata via di netto. La strada è sparita? Sì, è come se qualcuno l'avesse cancellata. Sparita nel nulla. Camminavo e ora la strada è scomparsa. Dove stai andando, Boozer? A casa. Voglio tornare a casa. Ascolta, fermati lì. Resta dove sei, nasconditi, non farti vedere e aspetta di sentire la mia moto. Arrivo. Col cazzo che mi nascondo. Io voglio tornare a casa, Dick. A casa. Cazzo, Boozer. Deve essere lui. Centro. Da che parte? La pista giusta. Impronte di stivali. Bingo. Mi serve la moto. Non posso dar passaggi senza moto. Boozer, ci sei? Mi sto avvicinando, io ho seguito le tue tracce. Mi hai spiegato. Boozer, andiamo. Resta dove sei, ok? Eccolo lì! Tardino per una passeggiata. Che dico? Come stai, vecchio mio? Boozer, dove vai? A casa. Ecco dove vado, a casa. No, non possiamo tornare al Monte Oliri. No, cazzo che torno al Monte Oliri. Io vado a Farewell. Ah, merda, coraggio, dobbiamo andare. Non ci provare, fratello. No, vuoi fare a botte? Va bene, mettiti in fila dietro di loro. Avanti! Ok. Quindi è così? Forza, vattene, fratello! No, non penso proprio. Boozer? Eh? Amico! Boozer? La notte in cui hanno ucciso la tua donna. Che cosa ti ho detto? Fatevi già.
Sì, che cosa ti ho detto, eh? Quando ti ho trovato a metà di una cassa di whisky che ti uccidevi di alcol. Che cosa ti ho detto? Hai preso una bottiglia e te la sei scolata. Era strapiena di whisky. E mi hai detto che se volevo bere fino a crepare, tu mi avresti seguito. Perché siamo fratelli. Quindi ti ripeto, Boozer. Finisce qui. Ce ne andremo così. Auto! O meglio, rottami. Le vedo, Boozer! Li vedo, Boozer! Questo era l'ultimo. Ce l'abbiamo fatta. Certo, hai avuto il minimo dubbio. Ehi, ehi, Dick! Boozer, ascolta! No, io voglio solo dirti grazie, davvero. Boozer! No, senti, ascolta un attimo. Sei venuto qui, hai salvato il culo. Un'altra volta. Sono in debito con te, fratello. No, Boozer, ti sbagli. È l'esatto contrario. Se non fosse per te, sarei morto e sepolto da mesi. O peggio. Avevi detto che... Starei bene? Sicuro. Non vedo l'ora di stendermi in branda. Trovato. Sì, Ricky.